musica Sì, che puoi? E questo li ti fanno, ok? Sei in ritardo oggi? Vieni. Allora, Maraia, l'unore di Napoli è lì che c'è l'interno. Sì, che c'è l'unore di 400, io, allora. Questo sì che sono giocatore che palla. Capoano è un grande amico, un grande musicista. Nessuno è pieno e forte come lo sonizio, eh? Io pieno e forte, nessuno? Piano e forte. Piano e forte. Uè, e questo è Diego che ti senti andato alla visione? Chi è Diego? Come chi è Diego, Capoano? Ma tu hai ragazzo, Diego Maradona. Maradona! Sì, che stanno facendo un mazzo tanto a tutti quanti, Capoano. Il tuo campo di illusione, ogni anno ti fai f*****, ogni anno. Capoano, tu sei un'artista, che capisci? F*****, tu sei un'artista, non puoi capire. F*****, tu sei un'artista, non puoi capire, tu sei un'artista, non puoi capire, tu sei un'artista, non puoi capire. F*****, tu sei un'artista, non puoi capire, tu sei un'artista, non puoi capire, tu sei un'artista, non puoi capire. Che c'è? Stai male? Si E bevi di qualcosa? No Ha te la roba? Si, me la dà Patrizzi E allora? Non tengo la sirina Stai in bagno La devi bollire Non c'è bisogno Credo, non dormi? No C'è sta teccas Scusami se ti ho svegliato Non stavo dormendo Perché? Cazzi miei E sfogati che ti fa bene Il tuo problema è che ti controlli troppo Mi fai schifo Così va meglio Non mi tocca Non mi merda Non mi tocca Lascia ma t'ha giurito Lascia ma Non mi fai male Lascia ma L'hai già fatto fuì È tutto a posto Lascia ma la dà dei vicini a fianco Così noi potremmo svegliare un po' Che? Ci sta ancora un po' di roba Sì Voglio provare Sì ma ora già sei male Te la pago Non è questa È commossa così Figurata roba Per favore Fammi provare Gio mi ha invitato a stare da lui per un periodo Gio è simpatico È uno che ha ragionato un suo equilibrio Sì credo che ci vado Anche perché ho deciso di smetterla Di farmi Fai buono In un certo senso Tu poi non ci sei mai stato dentro veramente Sei sempre rimasto un po' Un irregolare E poi io condivido O che l'ho provato francamente O no? Ma che cazzo stai dicendo Ma che provato tu Stanotte pari uno sacco di merda In tacchi il lulietto E io stavo bene Non sono mai stato bene come stanotte Solo mi dava passito Quella puzza di vomito Che è la merda che cacciata la bocca Ci ho pensato tutta la notte È mo' deciso E poi che significa regolare o inregolare Tu sei regolare o inregolare Io so solamente una cosa Che mo' mi devo andare Ma è già muovere Fai buono Hai ragione Così quella stronza di montagna Non ti incomberà più sulla testa Questa città va bene Solo se ne stai lontano Ma se ci resti dentro Sei fottuto Ti ci vuota dentro piano piano E a me che me ne fotte Questa città Allora tu perché non te ne vai? Che fai qua? Chi ti trattina? Hai spettato il ramonto E poi mi raccomando E poi mi raccomando Quaglio Ti vedo un po' come uscio stasera Ma che hai tirato bicarbonato? Capo, per favore Almeno tu stasera risparmi Mi raccomando Mi raccomando Chiaramente a te non ti ho mai capito Ma come cambia? Che fai? Chi sei? E lascia stare stasera Te lo spiego un'altra volta Rosetta Su un mimmo Ma che stai sempre uncazzato Pure la domenica Io non sto uncazzato Anzi Sì, ho mangiato da Adeline Da Texi No Il ragù era squisito Che ne so Se è meglio il tuo o il suo Poi ci penserò Sì, sì Vengo Ma sei tutto il telefono Certo che vengo Vengo Stasera non faccio tardi Ma non sei più incazzato No, sei tu che riti Io non rito Guarda che mi metto a rire Ma che se metto a chiangere Altro che ridere Stasera non faccio